Milano, la vista Milano com'è? Corri, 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 ma già ti parlo di una nazione come l'Italia, ma com'è possibile dire tutti uguali? Milano, corri, corri, corri tutti che corrono, a Milano pure gli occupati corrono, ma dov'è? Milano dov'è? Ma c'è stato maestà? È una città! Certo, c'ha anche le sue bellezze, è la cosa più bella di Milano, secondo me, è il treno per Roma, ma... Sarà anche bella! Per verità, c'hanno dei zanzare che a te non ammalpensa!